Ciao ragazzi, io sono Ema e oggi vi volevo mostrare come fare il nome colorato in single player, in vanilla. Bisognerà intanto prendere, non per forse come la blocca, anche in chat, bisognerà fare slash scoreboard team add e il nome di un team. Una volta premuto aggiungerà una nuova squadra con il nome che avete selezionato. Successivamente dovrete fare scoreboard team join il nome del team e il giocatore. Successivamente ripremete e aggiungerà il giocatore che avete selezionato. Andrete al terzo, terzo comando slash scoreboard team option blu, quindi il nome del team, il color e il colore. Una volta selezionato questo farete così, scriverete le lettere a caso e vi verrà il nome del colore selezionato. Se io ad esempio creassi un nuovo, vi facessi add e, add e, teams join e, vi mandare nel 2013 e poi mettessi al posto di colore blu e di team blu, mettessi e, al posto di colore blu gold, faccio prima i comandi e verrà il nome colorato con il giallo. Bene, spero poi questo video vi sia piaciuto e alla prossima. Ciao!